Entschuldigung bitte, suche Lattich Vuole latte? Nein, nicht milch, Lattich Latticini? Nein, auch kein Käse, Lattich Ah, ho capito, Lacca Nein, Lacca, Lattich, Essen Scusate, sarà lattuga? Nein Ja, lattuga! Ja, lattuga! Non si preoccupi, fare in italiano Sibis, il piacere di fare la spesa Io cercavo lì sovelo Di là